Tra poco vi mostrerò questa meraviglia. Ciao a tutti, ritorno finalmente qui su YouTube dopo un periodo di assenza dal canale. Questo vorrebbe essere un video molto semplice, insomma due chiacchiere tra me e voi iscritti. Voi più o meno siamo arrivati a 6 milioni e mezzo più o meno di iscritti, milione più, milione meno, adesso lo stiamo lì a guardare. E in ogni caso, per quei 4 gatti per il momento ancora che seguono questo mio inutile canale, in ogni caso sono rimasto assente per un periodo. I motivi sono molteplici, ma ho scelto qui i motivi più simpatici, ovvero in realtà sarebbero le 101 scuse per non uscire di casa, ma direi che sono anche applicabili, volendo, le scuse per non uscire di casa anche ai motivi per cui non ho potuto realizzare nuovi video per il mio canale di YouTube, ovvero li prendo in prestito da questo simpatico sito che ci dice, per esempio, al primo posto: sono in lutto per l'estinzione dei brontosauri, e direi che è verosimile che io sia stato in lutto per l'estinzione dei brontosauri e quindi non ho potuto realizzare altri video. Ma andiamo avanti, mi sono girato i pollici troppo velocemente e devo aspettare che rallentino, ho la bici in riserva. Stasera voglio finire di studiare l'elenco telefonico. Non piove, questa è la mia preferita e questa è bellissima, non piove e mi spiace lasciare l'ombrello a casa da solo, effettivamente devo dire dispiace. Ho le gomme della macchina troppo gonfie, devo lavare i piatti del giradischi, c'è il vento contrario, la mia maglietta della salute ha l'influenza, mi sono entrati i ladri in casa e mi sembra scortese lasciarli da soli. Ad ogni modo, scemate a parte, sono rimasto appunto assente per un mesetto circa dal canale. Adesso finalmente riesco a realizzare altri video inutili da caricare qui. Ho recuperato qualche libro che vorrei come sempre consigliarvi, che ho avuto il piacere di leggere ultimamente. Uno di questi ne parlerò in qualche video a breve, è Eleven Rings, scritto da Phil Jackson, ovvero Coach Zen, così lo chiamavano, Coach Phil Jackson, l'allenatore più vincente nella storia dell'NBA. Come già ho avuto modo di dire in altri miei video in passato, sono da sempre molto appassionato di basket, in particolare del basket della pallacanestro americana. Sono tifosissimo da sempre dei Los Angeles Lakers, una cosa che ho in comune con il grande Jack Nicholson, il tifoso numero uno della squadra dei Los Angeles Lakers. E coach Phil Jackson è stato colui che ha portato ben 5 titoli ai Los Angeles Lakers negli anni 2000, i Lakers di Kobe e Shaq, e prima ancora negli anni 90 invece ha vinto ben 6 titoli con i Chicago Bulls, i Bulls del grande Michael Jordan, di Scottie Pippen, Dennis Rodman. E questo libro racconta appunto una carriera costellata di grandi successi, la carriera del grande coach Zen, coach Phil Jackson. Un bel libro che ho avuto il piacere di leggere recentemente, così come anche questo, uscito da poco, Leonardo, Genio Ribelle, il romanzo di un genio ribelle scritto da Massimo Polidoro, di cui avevo già consigliato nel mio canale qualche suo bel libro. Ho avuto il piacere recentemente di incontrare finalmente, personalmente, il grande Massimo Polidoro, che è un autore che, come già dissi in altri miei video precedentemente, stimo molto, e sono stato veramente contento di poterlo incontrare di persona con l'occasione di una conferenza che ha tenuto al Circolo dei Lettori di Torino l'8 dicembre di quest'anno, del 2018, e ha tenuto questa conferenza dedicata al grande Henry Udi. Farò vedere poi in un altro video una bella dedica anche che mi ha scritto nel suo libro dedicato a Houdini. E sono stato contento insomma di poterlo incontrare. Devo dire che è una persona molto disponibile, molto alla mano, veramente una bella persona. È molto attivo da tempo ormai anche lui sui social, su Facebook, Twitter, Instagram. Anzi, vi lascerò qui sotto di nuovo il link del canale YouTube di Massimo Polidoro. C'è una bella playlist dedicata proprio a Leonardo da Vinci, un'altra si chiama Strane Storie, dove svela vari misteri legati al mondo del paranormale e quant'altro. È insomma una figura veramente in gamba che apprezzo parecchio, così come Alberto Angela e molti altri. Ho recentemente visto anche al cinema Bohemian Rhapsody, ovvero il film dedicato ai Queen e al loro leggendario frontman Freddie Mercury, un film che ha avuto uno sviluppo quantomeno travagliato, lo sappiamo, cambi di regia, Bryan Singer che ha lasciato la regia del film, lo stesso protagonista che avrebbe dovuto essere inizialmente Sacha Baron Cohen, poi ha lasciato a sua volta il ruolo di Freddie Mercury che avrebbe dovuto rivestire per il film per via di dissidi con la produzione. Il ruolo è stato poi affidato a Rami Malek, attore che abbiamo avuto già avuto modo di apprezzare per esempio nella bellissima serie televisiva Mr. Robot, per esempio, ma anche nel videogioco Until Dawn. Lui è uno dei protagonisti di questo bel gioco.
un attore molto bravo, e qui veramente devo dire è stato bravissimo. Veramente la cosa migliore del film è proprio l'interpretazione di Rami Malek, un'interpretazione non facile, comunque di una figura carismatica, quale è stata quella di Freddie Mercury, sicuramente un grande animale da palcoscenico, un performer straordinario. Io poi sono da sempre anche discretamente appassionato di questa band dei Queen, e quindi non potevo non andare a vedere in sala anche questo bel film, che devo dire mi è anche piaciuto molto, insomma, ma ne parlerò appena possibile in un video dedicato. Ho avuto recentemente di recuperare anche diversi libri molto belli, alcuni di questi sono libri fotografici. A me piacciono un casino questi libri, ne ho un casino da John Lennon ai Doors, Bruce Lee, Stephen King, tantissimi libri ricchi di copie di manoscritti e quant'altro. Ma quello che vorrei mostrarvi oggi è questo, che è dedicato non a una trilogia ma alla trilogia cinematografica, ovvero Back to the Future, Ritorno al futuro. Volevo mostrarvi questo bel librone perché è straordinario, veramente è un capolavoro. Per un fan sfegatato, devo dire, della saga cinematografica firmata da Bob Gale e Robert Zemeckis, prodotta da Steven Spielberg, beh, come non prendere questo libro? Non posso che consigliarvelo caldamente perché è straordinario. Adesso lo vedremo a breve insieme, farò una piccola ripresa delle varie pagine di questo libro. È strepitoso. Quindi per oggi vorrei farvi vedere questo libro, poi nei prossimi video che girerò nei prossimi giorni ve ne farò vedere altri, perché recentemente ne ho recuperati parecchi, ad esempio uno molto bello dedicato a uno dei miei film preferiti, che è Il labirinto del fauno, il mio film preferito personalmente tra i tanti film diretti da Guillermo del Toro. Poi ne ho presi vari altri, uno molto bello sempre a proposito in tema Lakers, è un libro scritto da Kobe Bryant, ovvero Mamba Mentality, anche questo ricco di fotografie. Kobe Bryant racconta la storia della sua carriera accompagnato da delle foto straordinarie, un libro molto bello, ma ve li mostrerò tutti nei prossimi giorni, un po' per volta. Per oggi vorrei concentrarmi intanto su questo, la trilogia di Ritorno al futuro. Ed eccolo qui, questo è il libro in tutta la sua magnificenza. Vi mostrerò giusto qualche pagina, è veramente strepitoso. Ecco qui Marty McFly, ovvero Michael J. Fox, Emmett Doc Brown, Christopher Lloyd. Questo libro veramente è una meraviglia, una super chicca per chiunque sia un fan di questa magnifica serie cinematografica. Ci terrei insomma a consigliarvi di recuperarlo perché contiene delle illustrazioni straordinarie. Ecco qui Robert Zemeckis. Il flusso canalizzatore sta flussando, come potete vedere. Ecco qui i bozzetti. Un'altra bellissima foto. Questa è straordinaria, purtroppo in video non rende, ma hanno ricreato l'effetto dei fratelli di Marty che spariscono, così come accadeva nella foto del film, veramente sensazionale. Ed ecco il mitico manifesto Save the Clock Tower, lasciato a Marty all'inizio del primo film, ma ecco qui la chicca, naturalmente, veramente strepitoso. Andiamo avanti, ecco qui una bella foto di Christopher Lloyd. Lorraine, sono George McFly, sono il tuo delfino. I'm your density, come dice in inglese il caro George McFly, ovvero il papà di Marty McFly. Ed eccoli qui i genitori di Marty. Ed ecco qui il ballo. Ed eccolo qui il grande Marty McFly, Michael J. Fox, che interpreta un brano un po' vecchio, un po' vecchio dalle sue parti, ovvero Johnny B. Good. Ma ecco un'altra super chicca, ovvero la lettera che scrisse Doc a Marty dal 1885. Davvero straordinario. Bellissimo. E questo perciò vorrebbe essere il mio primo consiglio di oggi. Bene, per oggi concludo consigliandovi questo splendido libro dedicato alla mitica trilogia cinematografica di Ritorno al futuro. Prossimamente vorrei mostrarvi gli altri libri che ho recuperato recentemente, ma ve li mostrerò a breve nei prossimi video. Ci vedremo, spero, al più presto, e per adesso vi saluto. Ciao a tutti e lunga vita e prosperità. Ciao a tutti.